È stata presentata all'interno della suggestiva cornice del ristorante Il Castello di Montemezzo la 56esima edizione della Piccola Sanremo Memorial Renato Finetti, la classicissima di Sovizzo che tornerà puntuale il prossimo 17 settembre, messa in cantiere dagli uomini dell'Unione Ciclistica Sovizzo capitanati dal presidentissimo Gianluca Peripoli. Quest'anno diciamo che abbiamo mantenuto percorso, abbiamo cercato di cambiare il meno possibile da questo punto di vista, però qualche novità ce l'abbiamo comunque. Abbiamo cambiato il quartiere di tappa, siamo tornati al quartiere di tappa tradizionale in centro paese, anche perché siamo più vicini poi alla linea d'arrivo. E l'altra grande novità di quest'anno è la diretta streaming che avremo nell'ultima ora di corsa con un maxi schermo gigante piazzato in zona arrivo che permetterà appunto di seguire minuto dopo minuto la vincente finale. Si corre anche quest'anno in memoria di Renato Finetti, ma soprattutto in memoria di Jacopo Venza, un premio speciale. Sì, si corre sempre e soprattutto in memoria del nostro presidentissimo, come a me piace chiamarlo, Renato Finetti. Però ecco, abbiamo voluto quest'anno introdurre questo trofeo in memoria di questo giovane ragazzo, di Jacopo, che tra l'altro io ho anche conosciuto bene, che mi ha colpito nella sua tragica fatalità che l'ha portato via da noi, e quindi ci è sembrato giusto istituire questo trofeo per ricordarlo per sempre. Un altro momento toccante è stato quello dedicato all'impresa compiuta da Nicola Gioppo e Lorenzo Spadigliero, che in bicicletta hanno percorso oltre 7.000 km raggiungendo Spagna e Portogallo per sensibilizzare imprenditori, aziende e gente comune ad una raccolta fondi in favore di Michele Confente, il giovane 25enne di Montecchio Maggiore rimasto sul letto di ospedale in seguito ad una caduta in montagna. Ebbene, anche gli uomini dell'Unione Ciclistica Sovizza hanno voluto fare la propria parte, consegnando una somma simbolica alla famiglia per consentire di provvedere alle cure necessarie per Michele Confente. E poi spazio ai tanti testimonial della Piccola Sanremo, a partire da Angelo Furlan e poi Alessandra Cappellotto e ancora Andrea Zordan, ex professionisti che hanno sottolineato l'importanza di questa manifestazione, esattamente come ha fatto il primo cittadino di Sovizzo. Siamo con il sindaco Paolo Garbin, la Piccola Sanremo torna puntuale anche quest'anno. Il 17 settembre si corre un altro grande evento legato alle due ruote nel comune di Sovizzo. Assolutamente sì, Sovizzo apre le porte alla grande tradizione ciclistica. Ci teniamo in particolar modo anche come amministrazione di preparare un palcoscenico che ci vede alla ribalta internazionale grazie a Luci Sovizzo e all'amico Peripoli, per cui vi invito tutti a essere presenti il 17 settembre sulle nostre strade a vedere lo spettacolo delle due ruote. 6 le maglie che saranno messe in palio dall'edizione 2023 della Piccola Sanremo, a partire dalla maglia azzurra patrocinata dalla Banca delle Terre Venete che andrà al vincitore, quindi la classifica dei Gran Premi della Montagna metterà in palio il 7° Memorial Girolamo Trevisan, contraddistinto dalla maglia rossa della GT Trevisan Macchine Utensile, poi ancora il 7° Memorial Dino Peripoli premiato da Sabi Sport con la maglia gialla per i traguardi volanti, maglia bianca al più combattivo griffata dall'Inglesina, la maglia arancione alla squadra più giovane in gara della Work Service e infine la maglia verde con la firma del ristorante Il Castello di Montemezzo, valida per il 3° Memorial Lino Urbani che verrà assegnato proprio sui passaggi del Castello di Montemezzo. Siamo con l'ingegner Guido Dalla Vecchia, Banca delle Terre Venete, anche quest'anno al fianco della Piccola Sanremo. Sì, la nostra banca è la banca del territorio, operiamo in questa realtà con un'economia molto evoluta, con attività di natura culturale, sportiva di eccellenza e quindi vogliamo essere sempre partner di questi progetti che valorizzano il nostro territorio e la bici è ormai un mezzo di trasporto che è diventato, oltre che per livelli sportivi, anche nei piccoli spostamenti, perché nel discorso della trasformazione ecologica e l'ESG noi siamo molto attenti anche a valorizzare quelle che sono l'uso alternativo per il movimento nel nostro territorio e la bici è un esempio eclatante, quindi viva lo sport, il ciclismo
e tutti coloro che a vario titolo si adoperano per far crescere queste discipline sportive, per formare i nostri giovani e per valorizzare il nostro territorio. Allora, appuntamento al 17 settembre per la 56esima edizione della Piccola Sanremo Memorial Renato Finetti, che scatterà puntuale alle 13:15 da Sovizzo. 29 le formazioni in gara, 190 gli atleti già iscritti e soprattutto la possibilità di seguire in diretta su ciclismoweb.net la manifestazione a partire dalle ore 15:30.